La Sicilia ha sempre più difficoltà a spendere i fondi pubblici. Nel frattempo è sempre più povera. In un anno bruciati 835 milioni di ricchezza. Dario Piparò. Che la Sicilia fosse più povera non è di certo la scoperta del secolo. Basterebbe guardarsi intorno e viverne il quotidiano. Ma la conferma arriva anche dalla relazione sullo stato economico del 2012, redatta dal Dipartimento Economia della Regione. Da una parte abbiamo il prodotto interno lordo che cala del 2,5%. PIL che ammontava 86,9 milioni nel 2011, mentre nel 2012 si è fermato 86,07. Le letture della stampa più avvalorate parlano di casse della Regione stressate. E di stress si può parlare, in effetti, in considerazione dei valori negativi interessati. Ma soprattutto viene confermato il principale capo di imputazione gestionale degli ultimi anni. La Sicilia non sa spendere lo spendibile. E appunto il rapporto tra saldo utilizzato e saldo utilizzabile conduce alle seguenti considerazioni. Il resoconto tra pagamenti complessivi e residui passivi iniziali del 2012 porta a una percentuale di 35,8 punti, ben al di sotto della soglia psicologica, cioè quella che in qualche modo influenza e determina i rialzi o i ribassi del mercato, orientativamente fissata sulla linea del 40%. Inoltre peggiora la spesa corrente, cioè sostanzialmente quella legata ai servizi pubblici e agli investimenti. La forbice si stringe dal 77,3 al 68,1 nel giro di un solo anno, mai così male dal 2008. Un fattore di positività è invece legato alle spese in conto capitale, quelle in sostanza sostenute per incrementare la produttività futura. Qui l'aumento è di un punto, dal 17,3 al 18,3. Ma soprattutto emerge il dato relativo alla ricchezza evaporata in un anno. Parliamo di ben 835 milioni di euro, quasi un miliardo. Tanto c'era in più nel 2011, tanto è presente in meno nel 2012. Precipitano quindi i consumi e non solo delle famiglie. Anche la pubblica amministrazione riduce i propri termini percentuali. Famiglie a meno 3,2%, pubblica amministrazione a meno 1,1. Grazie. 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 Grazie.